Un saluto da Heavy Metal Even. Oggi abbiamo il piacere di analizzare l'ultimo lavoro di una leggenda del metal americano, tra sludge metal, rock, punk e l'usuale vena sperimentale. Nel metal esistono band indecifrabili a livello stilistico, band che di album in album cambiano coordinate, a volte in maniera radicale. Di gruppi simili sono diversi quelli diventati di culto, quando non discretamente famosa nel corso degli anni. I capostipiti, nonché i più celebri tra di essi, sono senza dubbio i Melvins. Dal 1987, anno dell'esordio Louis Porch Treatments, questo storico ensemble ha pubblicato la bellezza di 32 full length, oltre che svariati altri dischi, con un estro musicale notevole. Non tutti sono all'altezza di un nome importante come quello degli americani, che rimangono i creatori del mix tra punk e doom metal più conosciuto come sludge, ma è anche vero che di media questa smisurata discografia si mantiene su livelli almeno buoni. È anche il caso dell'ultimo Tarantula Heart. Al suo interno i Melvins affrontano un suono che, conoscendoli, stupisce fino a un certo punto. Il baricentro è da qualche parte tra un rock piuttosto classico, che richiama in particolare certi stilemi anni 60 e 70, ma non solo, il punk che ha le origini degli statunitensi e lo sludge metal inventato da loro. Quest'ultimo è inteso in una maniera più tranquilla della media del genere, ma non troppo e non sempre, come dimostra il finale del lavoro molto frenetico. Del resto, pur potendo sembrare un disco calmo e semplice a un ascolto distratto, Tarantula Heart rivela un'inquietudine sempre strisciante a livello di atmosfere e stilemi. Accade in particolare per quanto riguarda la chitarra di Boots King Buzzo Osborne, che del resto non si smentisce con la sua solita voce sguaiata. Questi elementi sono d'aiuto alla buona riuscita del disco, come anche la vena sperimentale che ai Melvins non manca mai. Va dal noise all'hard rock, con in mezzo 1000 altre sfumature. Il vero segreto della band è però la sua abilità nell'essersi reinventata un'altra volta. Difficile dopo tanti album e tanti anni passati dall'esordio. Eppure Tarantula Heart si mostra vivace e amorevole tra bei riff apprezzabili, sensazioni truci, stranezze assortite e tanto altro. È una sensazione in particolare dalla seconda metà del disco. La prima è costituita dalla sola Pain Equals Funny. È buona e scorrevole, ma un po' fine a se stessa, vista i 19 minuti, a tratti anche ipnotici e cupi in maniera convincente, ma altrove prolissi e un po' scontati. Per fortuna però il resto colpisce meglio. Brillano in special modo Walk in the Ditch, ossessiva e cupa nel suo lento macinare, e poi Allergic to Food. Nervosa, a tratti caotica, ha però una bella potenza e un dinamismo valido che le consente di graffiare bene. Certo, c'è da dire che neppure questi picchi fanno gridare al capolavoro. I Melvins hanno fatto molto di meglio lungo la loro carriera. Tarantula Heart è però un buonissimo album, godibile nella sua bizzarria, ma anche per inquietudine e per valori musicali. Se sei fan degli americani, insomma, è l'ennesima uscita che può farti felice. E lo stesso vale se apprezzi la stranezza in musica, anche solo di tanto in tanto. Con questo lavoro ne troverai molta e di livello appropriato. Voto di Heavy Metal Even 81 su 100. Per questa stagione è tutto. Da oggi Heavy Metal Even è ufficialmente in vacanza. In ogni caso, se hai apprezzato il video puoi mettere like, commentarlo e condividerlo. Puoi inoltre iscriverti al canale e attivare la campanella degli avvisi per non mancare neppure uno dei contenuti che pubblichiamo. Infine vieni a trovarci su Facebook, Instagram e Pinterest. I link sono qui sotto. Ci vediamo tra qualche settimana.